A volte mi chiedono quanto pazzi sono quelli che vanno a correre cento, settanta, cinquanta chilometri col dislivello, sì! E c'è in te che a cuore a testa a palle facciamo sentire al mio tre Svegliamo Rata! Con l'ugito del Lundra Trail! Uno Due Tre Questo è l'urdo dei leoni del Lundra Trail! VAMOS! VAMOS! Quasi l'unica! VAMOS! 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 VAMAS! VAMOS! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.